e ti prometto amore che non sarò per te né una donna né un uomo e tantomeno un ruolo né un gioco di società. Ciao, noi siamo i Lettera 22, cioè Gianluca, Arianna, Francesco e Luca, veniamo da Recanati e raccontiamo storie. La nostra band è una band indipendente che suona nei garage, nelle cantine, nelle piazzole di sosta delle autostrade, cerca di suonare dappertutto in Italia e racconta storie. Quindi il nome che abbiamo scelto è quello di una nota macchina da scrivere. Musicultura per noi è una grande occasione. È uscito il nostro primo disco lo scorso novembre, si intitola Contorno Occhi, racconta delle storie che abbiamo scritto e raccolto assieme e l'idea di poterle presentare qui al palco del Teatro della Filarmonica per le audizioni è bellissima. Per noi è una sorta di conferma e di vidimazione del lavoro che abbiamo svolto. Quindi siamo appena scesi dal palco, molto carichi, eccitati e coinvolti dall'atmosfera che abbiamo respirato. Speriamo di aver emozionato qualcuno. Dal finestrino e scuota fino a perdersi. Quattro fuori fuoco la realtà ed è un diluvio la città che ci trascina dentro sé. Non è l'autore per Teresa, ricordi le luci della stazione, le stelle in fialette di metadone di e non smetteva più di piovere da giorni in notti calibro 23. Le anime salve di De André mi vedono portarmi a correre chilometri lontano da te. Castelli di fiammiferi le mie difese che crollavano a un suo battito di ciglia. Dentro in frantumi la realtà ed ora è nostra la città che ci trascina dentro sé. O nell'autore per Teresa, ricordi le luci della stazione, le stelle in fialette di metadone di amo. E piove, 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 in notti calibro 23, le anime salve di De André mi vedono voltarmi a correre chilometri lontano da te. Ricordi il colore del metadone, le stelle rincorrersi alla stazione, verde si asciuga sulle rovine ed il sudore sulle lenzuola in notti calibro 23. Le anime salve di De André non mi fermano ed ora corro amore chilometri lontano da te. Grazie.